Non puoi mai fare questa infatti L'arbitro fisica per loro Non ci sono un po' di re Luigi! Vieni! Vieni! Vieni da noi! Vieni! Vieni da noi! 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 Fai le strecce! Fai le strecce che se ti fai male adesso vieni da te C'è! Vieni da noi! Quanto? Vieni da noi! Vieni da noi! Uno va a prendere l'uomo! Vieni da noi! Vieni da noi! Dai! Dai Alpi! Sshhh!